Van Zan, dentro tutti i saltatori, il pallone arriva, Bontà! Francesco Bontà segna l'1-0 per il campo basso, gran cross di Van Zan, colpo di testa di Francesco Bontà, 1-0. Tempo Ragnar, esposito al passaggio per Van Zan, guarda al centro, Cogliati! 2-0 per il campo basso, segna Cogliati. Esposito prova ad andare via, ancora tutto da solo, poi allarga verso Bontà, Bontà, guarda al centro, Bontà! Il colpo di testa e c'è il gol anche di Pablo Vitali, 3-1 per il campo basso.